Stato, craccato, bravissimo Un demone, un demone Dai cazzo Mi aiuto raga, ditemi dopingate che ho il bar Bravi ragazzi, bravissimi, veramente complimenti Ho sette colpi assalto Hai otto Due pompa Già non voglio più comprare la carne Stavo neanche guardando lo schermo Ragazzi sono entrato, c'era uno qua dentro Nessuna, sono morto Ci sono Godo solo per una cosa Godo solo perché mi stava facendo una mossa finale col coglione lì Guardate che ragazzi se faccio il gulac abbiamo 10 bombe, 112 left Cioè possiamo fare veramente 50 qua Sono neanche quanto è il record in trio, sai? Non lo so, però spingiamolo adesso che qua lo voglio spingere Vai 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 Provo a vincere il gulac, se no restate mi raga e fanculo dai Prendi il wabber o b, tengo io i soldi per Hanno restato poi qua davanti Vieni Oh raga ditemi se ho sbaglio una volta dire ste robe Ci ho scoperto un modo per stannare al 100% l'avversario nel gulag No no è quello che ti dicevo, se tu fai il giro da destra e non lo vedi Stanni di controbalzo sul container rosso per forza lo prendi Può essere solo lì Non mi rassessita Minchiappara questo, vabbè farò finta di niente Ma che c'ho tra le mani? Un cannone c'ho Tieni barro, girati Ma porco, oddio, è io che mi son pure girato Tato Robi appena poi wab se riesce Sto arrivando Fatto? Due a terra, si Uno Terzo uno di vita, ti arriva uno con uno di vita, ok Mi ha cecchionato uno ragazzi, è un boh Arrivo, arrivo Sono safe dentro, mi ha cecchionato da dove c'è la corona più o meno da prendere Ce l'ho? Lì sopra, guarda fermo, se hai un cecchino è proprio fermo lì, a posto Siamo Secondo me ragazzi, secondo me il fucile a tre linee o meglio del car Forza Flyer qua dietro Questa è un flyer, fatevelo voi Non ho vettato mezza volta Messa volta ho vettato Bravo Vieni Vai davanti Vado di frutto Sì, ce l'ho proprio qua Due che pusciano me Ce l'ho dietro di uno Porco, due, un colpo ma di rush Voi qua dietro di me, berro Pusha La taglia, mi sa No, non è la Trovavo, berro Madonna, è pieno, pieno, pieno Minchia ragazzi che predict questo però, eh Questo bello Qui c'era un full team Robby, entra in sta finestra, fidati se riesci C'è un Garand in mano, vero No, niente, li ho fatti tutti, li ho fatti tutti Free, venite Vi faccio l'oddy ragazzi È morto io Mori, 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 para veloce Questo è sopra, sì Uno è sopra e due sono sopra Odio, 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 scusami Sotto fuori, hai visto? Poi lo andrà a arrestare, uno proverà a arrestare Robby magari Sono sopra il casuttino questo Flashato Preso, cioè l'hai preso Temis Da me c'è gente, hanno restato Facciamo un V-Stat, facciamo un V-Stat Robby, vieni Sopra uno qua Crack No, ce l'ho dietro, Dio Cristo È qua da me Robby Guarda davanti Davanti lo vedo, sì Ancora qua? Due, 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 due No, che pinga Robby, mi stai pingando troppo e non vedo un cazzo Forse hanno visto me, sai Buono Luca Continuano a fare i wav, io non lo fantasma Andiamo, andiamo lì, andiamo lì Sono loro però che hanno fatto l'wav, quindi sanno che arriviamo Bravo Robby Eh, sto facendo un giro largo Tiro un grappolo se vuoi Arrivo Te l'ho fatto Resta, resta Robby, resta L'hai presa a te la kill tanto Oh, non fino ad un altro qua Fare i wav Robby, vai fare i wav, vai fare i wav Sei la maschera Prendine due, eh, prendine un altro Fanda dietro Alla finestra dell'altra casa Sono due Robby, sono due, sono due L'altro è dentro, lo vedo Craccato, craccato l'ultimo Bravo Un demone Un demone Dai cazzo No, dai, in due Volendo abbiamo un res però Per arrivarci vivo lì Oh, da me, da me, da me, da me Vanno all'oddie Due Qua da me, Robby Due a terra Bello Di nuovo a terra, c'è un terzo C'è un terzo Robby, da me Lo vedo È dietro lì, te l'ho pingato Te lo fai te Terra Bravi, hai anche un grappolo No È terra, non so che streak c'è Tira l'uave, Robby, se vuoi Lo vedo uno, lo vedo Ci hanno tirato un bombard Da davanti, è bombardato Sì, l'ho visto, l'ho visto L'ho visto Ah, madonna Oh Un altro Eh, dobbiamo andare da loro Eh, vabbè Cominciamo a girare, va Eh, alla finestra Te l'ho pingato uno Oh, lo shop, cazzo Aspetta Occhio, però Minchia Arriva Hai l'oddy, volendo Nade, mi è arrivata una nade Sto guardando questo sotto, io 3v2v1 Ma c'è chiamato il tuo C'è chiamato il tuo sopra la montagna C'è il rest Restati da solo, Robby Restati da solo Sì, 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 no Mi resto io, mi resto io Se mi dici dove ti tiro un grappolo Se ti serve Lo vedo, lo vedo, lo vedo, lo vedo io È la roccetta lì Lì, in quella zona lì L'ho visto No, a destra si sposta Sì, sono due lì sopra Eh, raga, posso provare a salire, volendo Ma che cazzo ho visto? Ma quello che era qua? Riuscite a coprirmi? Io ho fantasma Sto salendo, eh Stato uno Un altro che mi viene col cecchino Stato dietro quella roccione Sono in due dietro il roccione Sì, sono giù, lato giù Mi farò muovere, devo scendere Due flash Mi ha peccato Stato Craccato Valizio Fatti Bravo Buonca l'ultimo Ah, ancora uno c'è Eh, è anche l'ultimo 3v1 Quante bombe hai? 20 apposto E qua dietro, mi sa, raga No Se l'ho fatta una Wii Un Huawei lo beccate Perché lo vedevo prima Ma non lo vedo più Qualche c'è spuglio sicuro Ma dove cazzo è, raga? Boom, bug dalla siringa Serve supporto aereo Ho tirato un grappolo là Può essere solo là Guarda davanti a me Bravi Bravi, raga Bravi GG, bel game Questo è un bel game, cazzo, raga Bravi Questo è un cazzo di game Con i controcazzi Bel game, veramente GG Quante hai detto che ne facevamo? 50 Ne abbiamo fatte di più Oh, l'avevo detto, eh, raga L'avevo detto Che qua ne facevamo un po' Bing, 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 bing Bello sto game, cazzo Abbiamo proprio spinto bene Robi ha fatto una roba là dentro Raga, sembrava, ve lo giuro, Maradona Sembrava Maradona in quella casa No, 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 no L'ha detto Ragazzi Diego Armando Giumelli Prossima live del maestro Dai, il carriaco E non poche 20, 16, 18 54 54 bombe, raga Buono, buono Sai che se non sbaglio Il record italiano Ha tutt'ora 60 Sono avvicinati Maradonelli mi chiamano Buono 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 Buono